Questo è un piatto speciale per me perché fu il primo piatto che ho presentato ad un provino Fui bocciato ma peggio per loro Eppure era buono, lo gnudo toscano, lo conosci lo gnudo? Il raviolone svestito, ricotta, spinaci, uovo, parmigiano reggiano e noce moscata Lo gnoccone mare in mano, il raviolo svestito, senza camicia Tu lo pasti per benino e lo lasci da parte Parliamoci chiaro, questo piatto nasce pure salvia Mai l'ho voluto impreziosire con una salsa che adoro Senza il guanciale, un ciso stari Ebbene sì ragazzi, che video fa? Salutami il colesterolo e ciao Fatelo sudare piano piano così che diventa croccante fuori e morbide dentro A questo punto goccetto di acqua di cottura e facciamo le knelle Madonna è parola difficile knelle Se non vi riesce fate le palline va bene lo stesso Falle cocere per due minuti finché non vengano a galla Dopodiché le metti nella salsa con il guanciale E poi come una vera griscia, peorino romano a pioggia Mantecalo e vedi che crema che fa Gnudo toscano alla griscia Mamma che spettaolo